Questo è Wenderland Ragazzi sto impazzendo perché la signora Bombola sta devastando e quindi riprendiamo in mano la sua voce con i suoi sample e chiamiamo la gente a casa e anche oggi continuiamo a chiamare i cassisti del Veneto, del centro Italia e del sud Andiamo! Questo è Wenderland Sì, prima di fare una bombola Sì, ancora? E' così una bombola Davvero? Mi dica? Ce l'ha da 20 litri Ce l'ho da 20 litri E non la può portare una bombola Potrei anche portargliela, mi dica dove devo portargliela Allora si prende l'appunto Ricorda la voce Via, minchia chi qua sente Minchia di tesoro E poi tolò quando? Non se la tiene tutto in culo queste bombole che hai Attia, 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 è giù un bastardo di topacca, ti ho messo a me La signora Bombola Ma non è una donna Già, dica buonasera Sì, prima di fare una bombola Sì? Ve la tiene tutto in culo queste bombole che hai Che si cazzo? Chi parla, scusi? Tattamella Avevi pensato che sia una bombola? Bombola Aspetti un attimo solo Sì, un attimo Pronto? Ale, ale Sì, hai pensato che sia una bombola? Bombola? Avevi pensato che sia una bombola Ce l'ha da 20 litri? Da 20 litri? Cioè, da 20 chili? Eh, non la può portare una bombola Ma chi è lei, scusi? Tattamella Come? Tattamella Non ho capito Tattamella Sassà? Via Inchia chi qua sente Ma dov'è, scusi, a Bologna? Allora, si prende l'appunto? Sì, dica tutto perché non riesco a capirla Avevi pensato che sia una bombola? Ce l'ha da 20 litri? Eh, non la può portare una bombola È andata via la voce, scusi Chi è lei? Non riesco a... Si identifichi perché non riesco a capirla Sembra lui Ve la tiene tutto in culo queste bombole che hai Ma va che gara Sì La signora bombola Sì Che attesa Ah, che ansia Che ansia del cazzo Pronto? Sì, prego la bombola Bombola? Sì, signora, mi dico Avevo seguito una bombola? Ce l'ha da 20 litri? Da 20? Da 20? Eh, non la può portare una bombola 25 litri, signore Allora, si prende l'appunto Pronto? E' pronto, bombola Bambola? Sì, dove abita lei? Via Ninja di 47 Via Ninja di 47 Infelatele tutto in culo queste bombole che hai Signora, mi sa che lei ce l'ha bello grosso A un bui A un bui La signora bombola Sì, prego la bombola Buonasera, bombola Sì, prego la bombola Sì? Ma cos'è che viene a bombola? Lo avete portato? Via Ninja di 47 Pronto? Non se la tiene tutto in culo queste bombole che hai Non se la tiene tutto in culo queste bombole che hai Non lo vuoi, ve l'ha infettato voi Perché anche la colla mi aveva portato Che puoi rispondere buono Non se la tiene tutto in culo queste bombole che hai Pezzo di cesso che si è Finchia chi qua c'è Finchia, si venga a rabbonare Tantamella E' sto figlio di so che minghi Ce l'hai da 20? La signora bombola Adoro Sì, sento bombola? Sì Hai visto che c'è una bombola? Dove? Ce l'hai da 20 litri? Non ti sento, dove? Ce l'hai da 20 litri? Non ho capito Inferratele tutto in culo queste bombole che hai Sì che ti so che minghi così Non lo sente però La signora bombola Allora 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 ti do fuoco ti giuro con la benzina ti do fuoco ti ammatti ti squatta ti metti il dito in culo e ti porto ti porto il braccio come un trofeo che ti sono morti morti e bico ce l'ha da 20 litri io lo amo se lo stai